Sulle intercettazioni telefoniche fatte nei confronti dell'ex governatore Cuffaro riguardano apprezzamenti verso l'onorevole Margherita La Rocca Ruvolo, la stessa interviene affermando: ritengo doveroso intervenire dopo le parole pronunciate, seppure al telefono, nelle intercettazioni che lo riguardano nell'indagine della Procura della Repubblica di Palermo dell'ormai ex segretario della DC Totò Cuffaro. Respingo con forza i toni e la terminologia utilizzata nei miei confronti in più contesti, svelati dall'inchiesta, che mostrano un atteggiamento maschilista e arrogante, con un linguaggio inaccettabile nei confronti di una donna che svolge il proprio ruolo istituzionale con impegno e dedizione. Come sempre, quando si deve attaccare una donna, l'insulto sessista diventa normale, quasi un intercalare a cui purtroppo non si dà più peso, perché siamo abituati a queste volgarità da postribolo, insulti che non possono essere declinati al maschile, usati da chi evidentemente, non capace di confrontarsi sui contenuti, pensa che dando a una donna certi appellativi possa svilirla nella sua dignità. La politica, né in pubblico né in privato, non può e non deve tollerare simili toni che nulla hanno a che vedere con il confronto democratico. La parlamentare all'Arsi di Forza Italia Margherita La Rocca Ruvolo continua affermando: trovo inoltre grave e fuori luogo il riferimento a mio marito, un medico serio e affermato con oltre 40 anni di esperienza, che non ha bisogno e non ha mai cercato incarichi, che ha sempre lavorato per la sanità pubblica, sicuramente in modo diverso da come facevano i protagonisti di queste indagini, che al di là dell'iter giudiziario che farà il suo corso nel rispetto del lavoro degli inquirenti, dà diritto alla presunzione di innocenza fino alla sentenza definitiva. Mostra un quadro di interessi opaco, una lobby affaristica che aveva smarrito il senso, forse non l'aveva mai trovato, dell'interesse pubblico, soprattutto in ambito sanitario. Nel comunicato a cui si fa riferimento nelle intercettazioni e successivamente nel mio intervento all'ARS, spiega Margherita La Rocca Ruvolo, mi sono limitato a esprimere il mio forte disappunto per le parole e l'atteggiamento del deputato regionale Carmelo Pace, che parlava in un'intervista di un tavolo ristretto che decideva sulla sanità. Parole che già allora mi sembravano rivelare manovre poco chiare, mentre si parlava di nomine, di manager e di riorganizzazione sanitaria. Un disappunto dettato dal rispetto delle istituzioni e della necessità di trasparenza in un settore che riguarda la vita e la salute di tutti. Nonostante gli attacchi che mi sono arrivati da esponenti della DC in più occasioni, pubbliche e private, concluda la parlamentare regionale di Forza Italia La Rocca Ruvolo, rassicuro tutti che continuerà a svolgere il mio lavoro con la stessa linearità, trasparenza e determinazione di sempre, convinta che la politica debba essere un luogo di idee, competenza e rispetto reciproco, non di insinuazioni, attacchi e offese personali.